Un legnano incerottato e privo di capitano Arpino e Banfi ospita il Gozzano, reduce da un turno di riposo visto il rinvio della propria gara nel weekend. La partita si mette subito in salita visto che al secondo minuto gli ospiti pungono sulla sinistra con San Giorgio che salta Mamadou Koné e trova al centro Rao che elude la chiusura di Mapelli e batte Ravarelli mandando in avanti alla prima occasione creata il Gozzano. Vede il Legnano soffrire l'aggressività degli avversari, qui un pallone perso da Christopher Koné diviene rapidamente occasione per il destro da fuori di Gemelli che mette però a lato. Il Legnano prova ad alzare il pressing e il Gozzano torna a farsi vedere davanti, qui Vagge trova Pennati in mezzo al campo, l'apertura del numero 8 mette in moto Vono che si accentra e cerca un destro che non impensierisce però Ravarelli. Gara storta per i Lilla che non pungono nemmeno sui piazzati, qui per esempio Marcaletti è bravo ad anticipare Zeroli. E quando il Gozzano sbaglia in fase di costruzione, manca un pizzico di lucidità negli ultimi metri, lo dimostra qui Christopher Koné che arriva fino all'area avversaria ma non trova poi un compagno da servire, vanificando una bella ripartenza. La ripresa si apre subito con un'occasionissima dopo una manciata di secondi, ecco infatti il tocco di mano al limite di Cicagna e nonostante le proteste non arriva nemmeno il giallo per il numero 5 del Gozzano sul pallone. Arriva quindi Vernocchi che mette di poco alto. Come nel primo tempo, non appena il Legnano alza la pressione, il Gozzano crea pericoli. Qui bella sventagliata di Mazzotti che serve Marcaletti, imbucata poi per San Giorgio che grazie ad un rimpallo salta a Zeroli e chiama all'unica vera parata dell'incontro Ravarelli. Il problema è che dalla bandierina nasce il raddoppio con Dalmasso che mette in ghiaccio la gara per il Gozzano al minuto 66. Il Legnano chiude quindi male il proprio girone d'andata e il 2022, la prima sconfitta di Mr. Punzi, non cancella però quanto di buono seminato nelle settimane precedenti.